Ciao imbruttiti, oggi siamo a San Martino di Lupari, in provincia di Padova, e abbiamo scoperto un personaggio che rappresenta il perfetto mix tra rustico e creativo, il tipico veneto. Andiamo a vedere chi è. Siamo qua con Luca Gottardello, che è un panettiere veneto. Si è inventato tutta una linea di prodotti: pane, colombe, pizza. Si è fatto il logo con dove si rappresenta, ok, anche il logo, se un po' cicciotteo anche lui. Un sogno da bambino era quello di crearmi qualcosa di mio. Da buon veneto volevo essere un po' orgoglioso e fiero di quello che faccio. Lui dice di essere l'unico ovunque che fa il pane colorato. Andiamo a vederlo. Il primo impasto di fugasse è un impasto bianco fatto semplicemente di latte intero, farina di ottima qualità. Fine che ho appena aggiunto il burro, e mia madre lo sostituivo il lievito di birra, perché una volta i fugassi in Veneto li faceva proprio in giornata. Si va ad aggiungere uova, zucchero, ancora della farina, il restante burro finale, sale e aromi. Mi cerco di mettere aromi naturali al 100%, quindi buccia di arancio, limone, ma un po' di crema marsala. Mi vedevo, vi assicuro che queste fugassette qua che fa oggi, tra un mese mangiamo già ancora più buone. Uno, perché gli aromi naturali va dentro l'impasto e quindi gli va a insaporirlo man mano che invecchia, diventa più buono. E due, perché il lievito madre non secca il prodotto e quindi resta morbido e fragrante nel tempo. Qua abbiamo una fugassa proprio tradizionale col taglio a croce, tipica del Veneto, ok? E poi abbiamo fatto anche un po' di trecce con un po' di glassa e mandorle, queste quasi ideali, tagliare a fette, così ti metti là a fette, ma metti anche una bella crema di nocciole, una marmellata a casa fatta di fighi, di quelle di casa o di frago che adesso stai io, ti risparmi una fettina e ti gana questa da campioni. Comunque viene fuori qua, siamo delicati sul taglio. Fammi sentire. Oh, ma che buono! Mamma. Questo è proprio fugassa, guarda, la sofficità. Una volta se facevi così te fratturavi quasi i dei, invece adesso come. Guarda, cosa c'è questo qua? Sto qua è pane colorato. E lei è un azzurro bello forte, comunque, è molto simile secondo me agli amici da Napoli. Potrissimo, volendo fare il pane qua, magari che mettiamo con scritta che scriviamo Higuain. Ah no, aspetta, Higuain è andato via, giusto? Che scriviamo Amsic. Il giallo e rosso della bandiera veneta e poi il verde, perché qua abbiamo cambia per tutto. E guardate qua che è l'effetto che viene fuori qua, guarda con te taglio sto panino qua, guarda che roba, guarda, è una roba incantevole. Questo ho studiato apposta per i bambini, perché so pazzo, perché non voglio essere uguale che altri. Questi sono i tipi di colombe che faccio a Pasqua. Qua ho da classica, ho il cioccolato arancio, che si gusti comunque più classico, con goccia di cioccolato. Dopo qua il chicche, che è qua col pesca, amaretto e cioccolato bianco, qua col caffè sia in polvere dentro, macinata, e anche un estratto del caffè, goccia di cioccolato bianco, con qua il cioccolato bianco e frutti di bosco. Io 3-4 tipi di cereali antichi che si fate solo con farina e faro, visto che c'è tanta gente intollerante. Il periodo prima di Pasqua già Quaresima, ma sì 40 giorni prima. Qua si fa il conto, chi mangia ogni 3 giorni una fugassa diversa e riesce a fare tutta la Quaresima e sai a tutte le colombe che faccio. Con l'ultima novità qua del panettiere pazzo, questo qua è un guscio di uovo di cioccolato fondente, mezzo guscio, con farcito con colomba e crema chantilly. Quindi sarebbe una colomba farcita però dentro l'uovo di Pasqua. Quindi racchiudiamo tutta la Pasqua insieme e facciamo festa. Mai, se tutta roba che mi faccio me, che creiamo qua dentro, quello che viene dentro qua, se non ho fatto me non va fuori da sta bottega qua. Fare a fare una colomba da 3 kg e ti assicuro che per me è come aver vinto la Champions League per uno che gioca a calcio. Questa è la soddisfazione della vita, non è valore economico, ma a livello morale posso assicurare che ti dà tantissimo, insomma, ecco.